Napoli Roma, cari romanisti, noi napoletani ci fanno a prima vista, non erano le repolpette per fare pure i guaino. Vi nel frattempo ha preparato tutti i panini, poiché l'immagine rosso e giallo che non solo è verde. Noi napoletani siamo sempre stati forti, qui sono stati forti per chiedere da tutti. Noi siamo durati a Maradona, cammini e lavezzi. Noi l'unore non potevamo capire ma che cazzo. Ma che cazzo, se vincessimo fosse una bella cosa, è soltanto tutto il mondo, un grutto del pollucinello. Noi napoletani siamo al primo posto, ma mi dispiace di fare uno che sta vivendo in questo posto.